Compagni della divisione calcio a 5, amanti del futsal, buonasera e bentornati al Pala Sport Sant'Andrea, Apostolo dello Ionio. Io sono Marco Piterà, pronto a raccontarvi la sfida tra Soverato Futsal Defender Giovinazzo. Che del Soverato. Adesso Monterosso su Di Benedetto, la riesce a toccare Monterosso, poi Ronaldo a controllare, prova con la punta del piede sinistro, ma la notte fa una parata strepitosa. Adesso angolo per il Giovinazzo, Divanei a cercare Di Benedetto al volo! Subito la Defender Giovinazzo con il gol di Salvatore Di Benedetto, che al volo ha fatto un gol meraviglioso, 1-0 per la squadra pugliese. Forse l'ultimo tocco è stato di Piccioni, prova a scappare via, la palla rimane lì, nel dubbio la prende Di Fonso. Fanfulla, prova il destro, calcia forte Fanfulla, doppio rimpallo e 2-0 Defender Giovinazzo. Stavolta molto probabilmente è un autogol di Luca Scerbo, perché ha colpito il palo e poi molto sfortunato il numero 44 del Soverato, che non riesce ad andare centralmente. Allora Tanche prova la giocata, lì riesce Tanche, fermato senza fallo. Dall'altra parte allora c'è Ronaldo che protegge palla, Ronaldo ancora, Ronaldo! Stavolta sì, se l'è inventato, la riapre lui, 2-1, la giocata del fenomeno, la giocata di Ronaldo. Prova la giocata su Savio, poi va col sinistro forte, Galenica chiude, allora attenzione alla ripartenza, non c'è il portiere, Cigliano può andare, ancora Cigliano, l'ha pareggiata Marco Cigliano, 2-2, ha approfittato del quinto di movimento della squadra avversaria, l'ha portata col sinistro, ha fatto 2-2. Piccioni, Ronaldo può girarsi, lo fa, Ronaldo! Lo ha fatto ancora più bello del primo, questa volta è ancora più importante del primo, perché manda in vantaggio il Soverato, 3-2, doppietta meravigliosa di Ronaldo. Fa girare palla, adesso forte, Tanche in qualche modo l'ha pareggiata la Defender Giovinazzo, forse, anzi senza forze, autogol di Monterosso, 3-3. Monterosso non controlla bene, poi Fanfulla, Scerbo, la palla rimane lì Di Benedetto, Giovinazzo. Adesso Ronaldo si dimentica il pallone, che non è un dettaglio, allora Fanfulla, 1-2 con Di Fonso, ancora Di Fonso, poi Fanfulla, palo clamoroso, allora ripartenza per il Soverato, chiude tutto Divanei che poi prova a lanciarsi verso la porta, temporeggia, aspetta lì, apre tutto per Di Benedetto che controlla, Di Benedetto! Salvatore Di Benedetto, ancora una volta, doppietta per lui e 4-3 per la Defender Giovinazzo. Gallinica vuole il destro in una deviazione di Giuninho, si libera lo spazio per Ronaldo, eccolo servito, poi dentro forte in qualche modo il Giuninho e la palla che dà un bacio alla parte alta della traversa, non c'è stata, allora Cigliano dietro per Gallinica che controlla, calcia sulla sirena, viene murato, finisce qui, finisce il primo tempo. Ricomincia la partita, inizia il secondo tempo tra Soverato Futsal e Defender Giovinazzo, la mette in angolo, occasione per il Giovinazzo che adesso prova a calciare, non va, allora Ronaldo contropiede, attenzione al Soverato, Ronaldo forte, sporcato da un intervento miracoloso di Divanei che poi rimane a terra molto dolorante, attenzione a Divanei che si è immolato e non sembra essere in grado di continuare. È ultimo uomo, rischia ma riesce comunque a servire Ronaldo che prova a girarsi sul sinistro, Ronaldo calcia deviato, la palla rimane lì, allora nella confusione recupera palla Tanche che prova ad andare, Tanche Scerbo, con Berardi che va da Gallinica, protegge il numero 7, cerca uno spiraglio per il destro, se lo tira da solo, murato, doppio deviazione, la palla rimane lì e non è entrata grazie alla presa di Lanotte, occasionissima. Savio ad andare a calciare la notte, scatta Monterosso a recuperare, Piccioni a mettere in mezzo, per Ronaldo che prova il tacco, murato poi ancora Piccioni, la rimette in mezzo, porta un tocco di mano, calcio di rigore per il Soverato. Ronaldo contro la notte, va Ronaldo col destro, la notte lo para, si immola e chiude, ora Monterosso subito a cercare Piccioni, deviazione, 4-4 con l'autogol di Palumbo, l'ha pareggiata il Soverato dall'errore di Ronaldo all'autogol di Palumbo e 4-4 a 7 minuti e 51 secondi dalla fine. Non riesce nemmeno a ripartire per il Giovinazzo, allora Monterosso
centralmente verso Ronaldo che protegge Ronaldo, la notte, poi la palla rimane lì, Stigliano alto, si allarga Monterosso, riceve Gallinica, protegge Ronaldo che prova a girarsi, ci riesce, Ronaldo la notte, Gallinica a luce per il destro, la notte, esce in pressione alta il Giovinazzi e recupera subito palla, allora Tanchi prova ad andare, prova a girarsi, a calciare Monterosso a salvare un gol fatto, prova a scappare via, Juninho chiude tutto, allora Scigliano non riesce a tenerlo in campo e arriva la sirena, l'ultimo possesso, finisce qui, aveva segnato Scigliano, sì, ma era uscita la palla, finisce 4-4, una partita bellissima tra Soverato Futsal e Defender Giovinazzo.